Guho, guho, guho. Ok, guho. Ferma. Vicky, due volte. Guho, guho. Scava, Vicky, scava. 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 vi che scava la scava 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 brava vicky chiudi il cassetto chiudi il cassetto vicky chiudi il cassetto apri il cassetto brava vicky chiudi il cassetto brava brava bravissima apri il cassetto apri apri il cassetto apri chiudi il cassetto brava vicky chiudi il cassetto apri apri brava orsetto orsetto brava vicky su dai dai cosi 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 vicky cosi cosi brava cosi vicky Vicky brava vicky cosi cosi Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.